di sperar. Un buon amico tu puoi trovar, uno che abbia affetto per te e per tutta la vita ti tenga con sé. Tu lo meriti perché dai a chi è più piccino. Che cosa di più? Piccolo, piccolo, non disperare, un buon amico tu puoi trovare. Da qualche parte ricorda che c'è. Rialzarsi. Svegliati, piccolo. Non vorrei che papà ti trovi di nuovo a dormire. Un po' rigido, eh? Come va? Meglio? Va bene, arrivo. Che non ti stanchi tanto. Muoviti, figliolo, dobbiamo lavorare. Dai, fai colazione. Sono pronti gli asini? Arriviamo, papà. Sbrigati, piccolo, vieni. Thank you.
Non hai già abbastanza lavoro senza fare anche quello di piccolo? Oh, no, papà. Non mi pesa per niente. Figliolo, ti rendi conto che piccolo mangia quanto gli altri asini? Beh, sì, ha molto appetito. È questo che volevo dire, figliolo. Non riesce più a portare un carico sufficiente a pagare il suo cibo. È soltanto un po' stanco oggi. Ma le forze gli torneranno. No, è vecchio, figliolo. Non ha più forza. Noi non possiamo permetterci di tenerlo ancora. No, papà, non direi sul serio. Mi dispiace, figliolo, ma domani devo portare piccolo in città e venderlo. Ci frutterà una moneta d'argento. No, papà, no! Non puoi venderlo. Non puoi. Ti prego, figliolo, cerca di capire. Piccolo è vecchio. Non dovrebbe faticare così. In città avrà una vita più facile. Devi essere forte, figliolo. Papà? Sì, figliolo. Posso portarlo io? E va bene. Puoi andar via domattina e tornare prima di notte. Però siamo intesi. Piccolo deve essere venduto. Sì, papà. Non temere, piccolo. Non dovrai più portare questa legna pesante. Non ti venderò il primo che capita. Sarà qualcuno di speciale. Che ti dia da mangiare, che ti spazzoli il pelo e ti tolga i truccioli dalla coda. Ci deve essere qualcuno così da qualche parte. Ci vuol qualcuno che stia sempre con te, nella gioia, nel dolore, proprio come me. Qualcuno che con te gentile sarà e che sempre ti dimostri affettuosità. Sono certo che lui c'è e lo troverai. Saprò che sei felice come se ci fossi io. Buonanotte. Vieni a fare in città. Voglio vendere il mio asino, signore. Beh, io... Io conosco un uomo che ha bisogno di una bestia proprio così. Terzo negozio dopo la porta. Oh, grazie, signore. Ha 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 ha
essere nervoso. E cerca di tenerle dritte, piccolo. Oh. Ehi! Ehi! Hai un asino da vendere? Sì, si chiama Piccolo. Una moneta d'argento. Lo terrà bene, vero? Voglio soltanto la sua pelle. Io sono un conciatore. Un conciatore? Vuoi farci cuoio con lui? Una moneta d'argento. No, non lo vendo. No, mai. Oh. No, no. Scusami, piccolo. L'acqua che gonzo ci sarà, che le nostre frottole berrà. Qui vendere si può, imbrogliando solo un po'. E incassiamo soldi a volontà. Piccolo, piccolo, chi vuol comprare una moneta mi deve dare. Per favore, signore, lo coprirebbe il mio asino? Nonno, io da te non comprerò. Questo è un triste sacco d'ossa, femmina. Io clienti ne ho dozzine, porta al madre, zie e cugine. Su, prendi la tua bestia e va via. Oh, su, giù, balla, qualche cosa ci sarà, che le nostre fatole berrà. Qui vendere si può, imbrogliando solo un po'. Siamo soldi a volontà. Piccolo, piccolo, chi comprerà una moneta mi basterà. Mi scusi, lo comprerebbe il mio asino? No, no, io da te non comprerò. Quel tociuco denutrito e allampanato. Ho una moglie ben pasciuta. Non la vedi lì seduta? Un cavallo è molto più adeguato. Cavallo? Oh, su, giù, qua, là, qualche conto ci sarà, che le nostre fatole verrà. Qui vendere si può, imbrogliando solo un po'. E incassiamo soldi a volontà. Proprio nessuno ha bisogno di un asino. Su, su, ragazzino, ascolta, noi qui non troverai mai un comprator. Vai dritto così. Per questa via troverai un grande bandito. Troverai un grande bandito. Ah!
via. Oh, su giù all'acqua che gondo ci sarà, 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 su giù all'acqua. Piccolo, sono sicuro che ti troveremo una casa. Ti do una giustatina. Ora cerca di tenerle dritte. Solo 50 monete d'argento. Siete tutti ciechi. Si tratta di una bestia magnifica. Signori, come potete rifiutare un affare come questo? Bene, 55. Devo averne 55. Non cederò questa favolosa creatura per meno di 55. 55! L'offerta è 55? Grazie, amico mio. Ora, chi offre 60? 60 sarebbe musica per le mie orecchie. 60! 60 monete d'argento! Chi offre di più? Bene, allora. 61. 62. Venduto a quel fortunato acquirente per 60 monete d'argento! Adesso, signori, il prossimo animale vi lascerà del tutto senza parole. Una stupenda cavalcatura di gran razza. Così rara, così... Cosa? Ehi, tu! Ehi, ragazze! Vattene via subito! Non ho tempo da perdere! Va via! Via, dico! Ma la prego, signore, quest'asino è in vendita. Questo è un mercato di cavalli, figliolo! Non ho tempo da perdere per un asino sparuto! Non è sparuto, è molto forte, è buono e bravo. Il suo posto sarebbe la scuderia di un re. La scuderia di un re, hai detto? Avete sentito, signori? A quanto pare oggi abbiamo con noi il principe degli asini. Il principe! E ora... Notate questa bestia così muscolosa, dall'aspetto fiero e dal nobile cuore. Avanti, signori, non esitate. Chi vuole iniziare le offerte con 1000 monete d'argento? Ma osservate, amici miei, e noterete il pelo morbido e lucente e la coda. Questa è una coda? Smettila, lasciagli la coda! Vi assicuro, signori, è più forte di un toro! Non ridere di lui! Andiamo, andiamo! Muoviti, muoviti! Scendi, scendi! Ah, che asino! L'asino del re! Porta via immediatamente quell'orribile bestiaccia! Adesso che ci siamo divertiti e liberati dell'asino del re, vorrei attirare la vostra attenzione su di un cavallo veramente eccezionale, perfetto dalla punta del naso all'ultimo pelo della coda. Mi dispiace, piccolo. Thank you.
Dimmi, figliuolo, sei tu il padrone di quest'asinello? Ho bisogno di un asino buono per portare mia moglie a Betlemme. Lo venderesti? Sì, signore. Come si chiama? Piccolo. Piccolo? Beh, mi sembra abbastanza forte. Ed è buono. Ti posso offrire solo una moneta d'argento. E lo so che è molto poco. No, va bene. Voglio soltanto che Piccolo abbia una buona casa. Certo, figliuolo. L'avrà. Lo tratterò bene, non temere. Addio, Piccolo. Sii forte e saldo sulle gambe. E segui il tuo nuovo padrone. Andiamo, Piccolo. Su, vieni. Addio. Piccolo.